Mi trascino addosso un cadavere di cui sentiamo l'odore tutti e tutti. Si prega di non sostare davanti alle porte. Io lo so perché siete venuti. Dobbiamo coinvolgere. E io ho fatto... One. Sappiamo quello che stiamo facendo. Lasciatelo morire quando sarà giunta la sua ora. Albero di Joshua. Anche di impersonale. Bella di notte. Bella di notte. Sì. Tè di navale. Sì, sì esatto. Brava. È di navale. Mimosa del deserto. Mimosa. Mimosa. Love. Life. Me. I like my neighborhood. I like my gun. Driving my little car. I am your girl and I will protect you. I like my neighborhood. I like my... I like my... I like my... I like my life. Grazie.